La mia vita è la mia vita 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 Allora, tu a posto? E tu ti sentivi? Il suono di guitarra è un po' strano Non si sentiva niente Tu? Ti sentivi? Benissimo Mascia verde però Tu? Non ho sentito il basso così male Il basso che è? Sono rullante, è un fastidio Sta diventando e non è cambiato niente Non si può stare su qui Si sente niente? Niente si Un disastro, un disastro Ma che pensate di frega di fiori? Ma che pensate di frega di fiori? Ma che pensate di frega di fiori? Sono belli Ma insomma queste prove come sono andate? Scusate Ma... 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 Fantastico Non si sentiva niente Guardate questa regna Grazie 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 Grazie